Dai Gabri, bravo, vai Gabri, bravo, non indietreggiare Gabri, bravo, dai, bravo Gabri, low kick Gabri, bravo, esci, esci, bravo Gabri, dai dai, non dare tempo Gabri, dai Gabri, dai Gabri, non fermarsi Gabri, metti il jab, non uscire, non uscire dal tatame, entra, bravo Gabri, stop, Gabri, vieni, Gabri, vieni, vai Gabri, dai, non uscire Gabri, non uscire, rientra, bravo, dai, dai, rientra Gabri, bello, vai Gabri, vai, vai, dai, dai Gabri, no, Gabri, bravo, non smanacciare Gabri, Dai, leggero, colpo al volto, al con, dai, dai Gabri, dai che è stanco, dai, al volto, dai Gabri, low kick Gabri, low kick, low kick Gabri, dai, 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 su Gabri, dai Gabri, sopra sotto Gabri, dai Gabri, dai Gabri, bravo Gabri, dai, dai Gabri, al colpo Gabri, Non mollare Gabri, non mollare Gabri, non mollare Gabri, dai Gabri, frontale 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 Gabri, front Allazzarlo, dai Gabri, circolare, circolare, circolare Gabri, dai Gabri, aspetta un attimo, saltella un po' qua, saltella sui talloni, aspetta un match, dai Gabri, attacca Gabri, dai Gabri, non mollare, non mollare, Stav!